Il moscone è un artificiale che riesce a imitare varie specie di dittero e di imenottero e ben si presta alla pesca in caccia delle trote, ma anche dei temoli e dei cavedani. Inseriamo un amo a gambo dritto di misura compresa tra il 12 e il 14 nella ganascia del morsetto, ponendolo parallelo al tavolo di lavoro, e fissiamo sul suo asse la seta di montaggio nera, tagliando poi l'estremità eccedente. Con la specifica cera ingrassiamo un tratto del filo da costruzione. Prendiamo una presina di polipropilene di colore grigio antracite e distribuiamola lungo il tratto di seta ingrassato. Ruotiamo il dubbing di polipropilene tra il pollice e il dito indice di una mano fino a formare un compatto cordoncino. Questa operazione è più facile se inumidiamo i polpastrelli con un po' di saliva e ruotiamo contemporaneamente il bobinatore. Avvolgiamo il dubbing lungo i due terzi posteriori del gambo dell'amo per realizzare l'addome della mosca. Scegliamo una piuma del collare del fagiano dorato di dimensioni medie. Afferriamola per la sua sezione apicale e fissiamola con la seta subito avanti al corpo, ponendola con il lato opaco rivolto verso l'alto. Con la molletta da dubbing formiamo un'asola con il filo di montaggio. Scegliamo due piume di Cul de Canard di colore grigio scuro naturale che abbiano fibre folte e abbastanza lunghe. Da un collo di gallo di colore blu dun stacchiamo un hackle con le fibre lunghe quanto l'asse dell'amo e lisciamola in contropelo per far sì che queste si erigano all'esterno. Sovrapponiamo le due piume di Cul de Canard e l'hackle di gallo, ponendole con i calami allineati uno sull'altro. Impugniamo una piccola pinzetta fermacarte col beccuccio piatto e agganciamola alle fibre di un lato delle tre piume. La molletta va fermata in modo da lasciare fuori un tratto di fibre lungo poco meno di mezzo centimetro. Con un paio di forbicine recidiamo a filo dei rispettivi calami tutte le fibre. Possiamo compiere questa operazione con un unico taglio oppure lavorando in maniera più precisa su uno stelo per volta. Inseriamo il beccuccio della pinzetta fermacarte all'interno dell'asola di seta di montaggio e ruotiamo ripetutamente il manubrio della molletta per dubbing. Sfiliamo la pinzetta fermacarte dall'asola aprendo contemporaneamente il suo beccuccio per liberare le fibre, così che la seta possa catturarle tra le sue spire. Continuiamo a girare la molletta da dubbing per serrare il cordoncino piumoso e infine avvolgiamo questo attorno a buona parte del terzo anteriore del gambo dell'amo. Compiendo i giri, spingiamo all'indietro le fibre delle piume, così da evitare che finiscano sotto le successive spire del cordoncino. In questo modo il torace assumerà un aspetto più gonfio.
Con alcuni giri di seta fermiamo l'asola e recidiamo la sua eccedenza. Da un collo di gallo light blue dun scegliamo due hackle di taglia medio-grande. In questo caso il collo è provvisto di una porzione di spalla ricca di piume più morbide e con l'apice piuttosto largo e arrotondato, che si dimostrano ottime per la realizzazione delle ali delle mosche. Lisciamo in contropelo la sezione basale e centrale di un hackle in modo da lasciare integro un tratto dell'apice lungo più o meno quanto l'asse dell'amo. Poniamo la prima aletta subito dietro l'occhiello dell'uncino e leghiamola in maniera che si protragga all'indietro lungo un fianco del corpo. Ripetiamo l'operazione di lisciatura in contropelo con la seconda hackle e fermiamo poi il suo apice sul lato opposto della mosca, cosicché le due alette assumano una forma a V simile a quella della struttura alare di una mosca domestica. Passiamo qualche altro giro di seta di montaggio dietro l'occhiello e tagliamo la porzione basale delle due piume. Spingiamo all'esterno le fibre sul dorso della mosca e corichiamo in avanti la piuma del collare del fagiano dorato, bloccandola poi con ripetuti giri di seta dietro l'occhiello. Tagliamo a filo della testina la porzione basale della piuma di fagiano. Impugniamo l'annodatore e realizziamo una doppia serie di nodini sul capo dell'imitazione. Serriamo i nodi e tagliamo la seta nera. Intingiamo la punta del lago di montaggio nella vernice per mosche e distribuiamo una goccia del collante sulla testina dell'artificiale. La costruzione del moscone è giunta a termine e la nostra nuova insidia è pronta per una prossima battuta di pesca.